destra 4 lunga in ritarda tornante destro in sinistra 2 tieni per ritarda destra 3 chiude 2 in tornante sinistro per ritarda sinistra 3 apre lunga per destra 4 chiude 3 lascia 100 a vista destra 5 corta 50 fine rail tornante destro in sinistra 4 corta lascia per sinistra 4 20 sinistra 5 corta vai 50 al paletto sinistra 4 tieni 4 tieni per destra 4 lunga in tornante sinistro 20 sinistra 4 lascia vai 30 sinistra 5 per destra 3 40 destra 4 in destra 5 corta 50 fine muro sinistra in tornante destro lascia destra 5 in sinistra 5 lunga vai lascia 100 al cartello in versione sinistra sotto di un secondo 200 alla rigliera destra 5 chiude 4 lascia vai 100 al cartello sinistra 4 tieni per destra 3 lascia vai 100 agli alberi sinistra 3 in destra 3 lascia 50 destra 5 tieni 40 fine muro sinistra 1 tieni per destra 2 apre 3 lascia in destra 5 vai 80 alla roccia sinistra 5 corta vai 200 all'albero sinistra 5 all'albero sinistra 2 in sinistra 3 apre 10 per destra 5 40 ritarda destra 3 lascia 30 destra 5 tieni vai 80 al cartello sinistra 1 40 a rail destra 4 subito sinistra 5 40 sinistra 3 apre 60 ritarda destra 4 chiude lascia 40 destra 5 in sinistra 3 in destra 3 tieni e sinistra 5 vai 100 a vista alla zebra destra 4 chiude 3 lunga lunga 40 ai bidoni sinistra 5 vai 100 a vista ai rovesci destra 5 vai tieni 50 sinistra 4 per destra 4 vai 80 sinistra 4 per destra 5 lascia 50 al paletto sfiora ritarda destra 4 doppia vai 70 sinistra 4 per destra 4 doppia per sinistra 3 3 in destra 3 vai 100